Il mio papà è il mio papà, papà ha tanti pensieri e anch'io. Le... le sterlizie, le genziane. Ma... prima. E quando era prima? Quando c'era ancora la mamma. E adesso? E adesso non vedi? Non c'è niente! Dal niente si può fare tutto. Dal niente non si può fare niente! Ti sbagli. Guarda! Un albero! Saliamo! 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 Salamone! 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 Salamone!